Benvenuti in questo nuovo episodio di Squid in Games. Oggi parleremo delle infinite possibilità che ci offre il game design. Parliamo di reverse engineering, prima da un lato teorico, poi prendiamo delle meccaniche di giochi che ho portato come gameplay, le analizziamo e daremo loro un twist. In questo modo potremo analizzare il multiverso di possibilità che ci offre il game design. Quando parlo di reverse engineering nei videogiochi, ovviamente non intendo hackerare un gioco o smontarlo tecnicamente, ma intendo un esercizio mentale. Prendere una meccanica, osservarla, capire perché funziona e poi immaginare come cambierebbe il gioco se questa meccanica non ci fosse o magari fosse diversa. È un po' come rispondere alla domanda: e se pensiamo e strutturiamo meccaniche diverse nello stesso gioco? Essendo un esercizio, poco importa se quello che pensiamo non ha assolutamente senso. Possiamo veramente fare cose assurde come se nel mondo di Resident Evil noi fossimo il Doomslayer a scappare, non saremo noi, ma saremo i nostri nemici. Sarebbe sì un gioco horror, ma al contrario sarebbero loro ad avere paura di noi. Questo esercizio è utilissimo per noi designer. Certo, inizialmente ci facciamo due risate per le assurdità che possono venire fuori, ma non è solo questo. Ogni volta che ci mettiamo a smontare una meccanica, impariamo a conoscere meglio i giochi che ci stanno attorno e più conosciamo i giochi, più le nostre idee diventano solide. Possiamo renderle coerenti con il resto del design, evitare loop ripetitivi, proporre un gameplay più ampio e interessante. Esercizi assurdi come questo possono venire fuori idee che nessuno ha mai pensato. Quindi adesso andremo a prendere delle meccaniche di un gioco, le descriviamo come sono e poi daremo loro un twist. La prima cosa che andremo ad analizzare è la navigazione della Normandy in Mass Effect. Questa meccanica ha subito delle mutazioni nel corso della trilogia. Nel primo capitolo era molto semplice. Muovendo un cursore ci spostavamo prima in ammasso e poi sistema solare in sistema solare, dove potevamo analizzare dei vari pianeti sia in modo automatico oppure dovevamo atterrare per raccogliere oggetti oppure avere missioni in secondarie. Nel secondo capitolo sono state fatte diverse modifiche. Viene inserito il carburante e le sonde. Senza le sonde non si potevano raccogliere le materie prime necessarie per migliorare la nave o il proprio equipaggiamento. Senza il carburante non ci potevamo spostare da sistema solare in sistema solare e bisognava fare rifornimento nella stazione di servizio dell'ammasso. Una differenza importante è che i pianeti non sono più esplorabili come nel primo capitolo. Al massimo si scandagliavano con le sonde. Nel terzo capitolo, ancora modifiche, le sonde spariscono del tutto. Al suo posto viene inserito un sistema di scansione a impulsi, una sorta di radar. Ci aiuta a trovare risorse, oggetti o missioni secondarie. Il carburante rimane invariato, mentre la novità più importante sono i razziatori. Li troviamo in ammassi pericolosi o se invece ci mettiamo a spammare come se non ci fosse un domani il nostro radar. Queste meccaniche di navigazione funzionano perché sono coerenti con quello che sta succedendo all'interno del mondo di gioco. Nel primo Mass Effect possiamo esplorare diversi pianeti, tutti certo, ma ha senso. Il nostro compito è dare la caccia ai nemici della cittadella e quindi esplorare pianeta in pianeta, anche solo per finire a inseguire delle scimmie che ci rubano l'equipaggiamento rientra nello spirito della missione. Nel secondo capitolo, invece, la priorità è creare una squadra abbastanza forte da affrontare i collettori. Grazie a Cerberus i soldi non ci mancano, quindi non serve cercare tesori o fare grandi scoperte, ci bastano solo le risorse dei pianeti per potenziare l'equipaggiamento o la nave. Quindi non stiamo cercando, stiamo solo raccogliendo quello che ci serve lungo il percorso. Nel terzo capitolo la situazione cambia ancora. Shepard e la Normandy non sono più esploratori, ma fuggitivi che provano a mettere assieme alleati. Girare per i pianeti alla ricerca di risorse non è più prioritario, quindi il gioco ci mette in mano un sistema di scansione veloce e semplificato, con la tensione costante però di essere sempre braccato dai razziatori.
Tutte e tre le situazioni di navigazione funzionano bene, proprio perché rimane coerente con il contesto narrativo. Ogni meccanica ha senso, ma solo dentro i limiti del cerchio magico che il gioco ci costruisce attorno a noi. Il motivo per cui mi sono interessato a questa feature è molto semplice. Nonostante sia stata aggiornata in capitolo, è sempre stata lasciata un po' a se stessa. Eppure nella mappa galattica passiamo molto tempo, è lì che decidiamo missioni, direzioni, priorità. La Normandy è praticamente la nostra casa, eppure quando viaggiamo nello spazio sembra quasi più un menu statico. Già nel secondo e poi nel terzo capitolo BioWare ha fatto delle aggiunte, il carburante, i razziatori, però erano più dettagli che un vero e proprio sistema di navigazione. Allora mi sono chiesto, perché non dare un po' più di vita? Perché non trasformare il viaggio nello spazio in qualcosa di dinamico e coinvolgente? E da queste domande nasce il twist che vi voglio proporre. Partendo dalle domande che ho appena fatto, ho pensato di rendere il sistema divino della Normandy un po' più vivace. La parte iniziale di tracciare la rotta resta com'è, perché viaggiare a vuoto nello spazio non avrebbe tanto senso. Una volta impostata la rotta, vestiamo i panni del nostro pilota preferito, Joker, e cominciamo a guidare la Normandy nello spazio profondo. Durante questi viaggi potremmo imbatterci in eventi diversi, navi alla deriva, pirati, tempeste di asteroidi, missioni lampo dell'Alleanza, piccoli intermezzi che spezzano il ritmo tra una missione principale e l'altra. Non serve che siano segmenti dettagliatissimi, basta un sistema di livelli procedurali con un leggero grado di sfida, in modo da dare un po' di senso anche agli ammassi che sono stati abbandonati a se stessi o che hanno poche risorse. BioWare aveva già degli asset riutilizzabili, pensiamo al primo Mass Effect, gli avamposti erano molto simili tra di loro, quindi con qualche modifica sarebbero stati perfetti. L'unica cosa da costruire sarebbe stato un sistema di movimento credibile, non un simulatore realistico, ma neanche un arcade puro come la Gummy Ship di Kingdom Hearts. Una via di mezzo, una piccola aggiunta che, senza stravolgere il gioco, avrebbe dato un po' di respiro e completato l'esperienza di navigazione nello spazio profondo a bordo della Normandy. Adesso andiamo ad analizzare lo skill tree di Skyrim. Di base è semplice, però potrebbe essere difficile da masterare, perché diverse abilità si possono concatenare tra di loro, ma si trovano in specializzazioni diverse. Comunque di base è diviso in tre grandi categorie. C'è il guerriero, il ladro e il mago. Anche se sappiamo tutti quanti che finiremo a fare il ladro arciere. Da qui poi partono le microcategorie, che rappresentano effettivamente quello che facciamo durante il gioco, quindi armi a una mano, arceria, furtività, incantesimi di distruzione, forgiatura e così via. Più usiamo una certa abilità, più si sale di livello. Aumentando il livello sblocchiamo un punteggio che ci farà acquistare nuovi perk, per esempio aumentare i danni con le armi a una mano, avere sconti ai negozi, forgiare equipaggiamenti migliori. Alla fine, anche se può sembrare che ci siano fin troppe abilità, arrivati all'endgame l'unica cosa che vorremmo è avere altri più punti da spendere, perché anche se siamo già l'Overlord da almeno 30 livelli, non è mai abbastanza. All'inizio può sembrare che avere questo muro infinito di abilità da livellare per diventare il classico one man army possa essere un difetto, ma in realtà non è così. Avere tante abilità che ci permettono di affrontare diverse situazioni in modo sempre innovativo aumenta la rigiocabilità del titolo. E poi, parliamoci chiaro, senza i video che ti spiegherebbero come aumentare illusione, i video su Skyrim sarebbero dimezzati. Certo, nelle prime versioni del gioco dovevi effettivamente maxare tutto per arrivare al livello massimo e quindi avere tutti i punti per sbloccarti i perk. Poi, per fortuna, hanno aggiunto il sistema di livelli leggendari e quindi potevi resettare un albero specifico di abilità e continuare a livellare. Ma è questa alla fine la magia di Skyrim. Inizi un viaggio e vedi dove ti porta.
Anche solo scegliere le abilità da sviluppare cambia tantissimo l'esperienza che il gioco ti dà. O magari fate come me, vado a tankare in armatura pesante, spade con rubavita e sono praticamente immortale. Ho deciso di dare un twist a questa meccanica per il motivo che ho detto prima. Ci sono diverse abilità che si concatenano bene tra di loro, però se non stai attento ti perdi delle chicche interessanti. Ora, io gioco in modo molto semplice. Vado muso duro contro il nemico, prendo schiaffi in faccia, ma intanto tiro delle sberle che neanche Bud Spencer. Il problema è che se non stai attento ti perdi delle chicche interessanti. Per esempio, su Illusione ci sono dei perk che fanno spaventare i nemici tramite il fuoco e altri che aumentano i danni ai nemici spaventati. In più, se sommi i danni aumentati tramite incantesimi di fuoco, vedi che viene fuori una combo niente male. Ora, chi ama farsi questi ragionamenti ha tutto il mio rispetto, perché sono cose fighe, ma io nel mio gameplay terra-terra preferisco evitarlo. Quindi col mio twist voglio creare qualcosa di un po' più pratico e divertente e paradossalmente con ancora più possibilità rispetto all'originale. Ora, prima di cominciare a esporre il mio twist, devo fare una premessa. Io adoro gli isekai tipo Vita d'Aselheim e come gestiscono le abilità dei personaggi in quei mondi. Bene, fatta questa premessa e essermi inimicato la metà del pubblico, possiamo cominciare. La mia idea è semplice: eliminare lo skill tree classico, tranne per qualche scelta specifica, e mettere al centro le scelte di combattimento che fa il giocatore durante il gameplay. In pratica, quello che fai determina le skill che puoi sbloccare. Ora torniamo un attimo al mio stile di gioco. Armatura pesante per massimizzare vita e difesa. 2 spade, una con incantamento di fuoco per i danni e l'altra con rigenera vita. Tutto forgiato da me. Da qui si potrebbe pensare che, viste le mie abilità da artigiano e combattente, io ottenga bonus passivi se indosso equipaggiamenti creati da me. Ora proviamo a immaginare un qualcosa di un po' più spettacolare. Io sono un mago del fuoco, ma utilizzo anche incantesimi di alterazione, quindi magari tramite telecinesi potrei guidare le mie palle di fuoco. Se in più ci aggiungo anche rivela vita, potrebbero diventare delle vere sfere traccianti. In sostanza, le abilità si sbloccano in base a come giochi e nel limite del possibile si fondono tra di loro per creare qualcosa di nuovo, senza però eliminare i rami classici delle discipline, così il tutto resta coerente. Per esempio, la mia palla di fuoco guidata, se aumento solo distruzione, farò molti danni ma poca precisione. Di contro, aumento alterazione, avrò delle palle di fuoco precisissime ma che fanno pochi danni. Fin qua tutto molto bello, ma per realizzare un sistema così, che cosa dovrei effettivamente fare? Per prima cosa dovrei capire quali abilità si possono fondere tra di loro per stimare la complessità. Secondo, un bilanciamento mostruoso, una cosa da sport olimpico. Terzo, una AI che gestisca le tracce di tutte le azioni che il giocatore fa per capire se ha raggiunto i requisiti minimi per sbloccare nuove combinazioni. E visto che stiamo già fantasticando, perché non ampliare la cosa anche fuori dal combattimento? Creazione oggetti, raccolta materiali, insomma, più giochi, più si espande il ventaglio di possibilità che ti viene offerto. Ora, poniamo che tutto questo funzioni. Che cosa effettivamente cambierebbe? Beh, se le nostre abilità possono evolvere all'infinito, lo stesso vale per i nostri nemici, ma non in modo casuale, dipenderebbe dalla loro personalità e dalla loro storia. Quindi sarebbe necessario approfondire i nemici anche a livello narrativo. La trama non cambierebbe, ma nascerebbero un sacco di side quest in più, cose di cui Skyrim ha un disperato bisogno. E non solo, anche aspetti fuori dal gameplay diventerebbero importanti. Per esempio, la personalizzazione del personaggio. Se crea un PG cupo, sempre vestito di nero, si potrebbe fare in modo che anche le sue abilità riflettano questo lato estetico e caratteriale. Una cosa del genere sarebbe impossibile da sviluppare davvero. Tanto Test 6 non lo vedremo mai, quindi tanto vale. Ma metterebbe al centro le scelte del giocatore in modo unico, non più il classico faccio la build meta per essere il più forte, ma una build che non importa se è forte o meno, basta che si adatta a noi come giocatori. My name is Alan Wake.
Adesso invece cambiamo completamente genere e andiamo a vedere la parte di sparatoria di Alan Wake. Il combattimento si può dividere in due momenti distinti. La prima bisogna indebolire i nemici con la luce e solo dopo possiamo trivellare di colpi questi pezzi di niente perché da soli non vanno giù. Una meccanica molto semplice sia da capire sia da eseguire durante la partita. Certo, poi ci sono diversi tipi di luci, diversi tipi di armi, però la base è sempre la stessa. Questa meccanica funziona perché è perfettamente coerente col mondo di gioco. Alan è stato ingannato da un'entità che rappresenta l'oscurità e da lì nasce tutto il potere che affrontiamo. Quindi quale arma migliore per contrastarla se non una fonte di luce? E visto che il gioco vuole essere realistico, la cosa più immediata che puoi avere come fonte di luce è appunto una torcia. Ma non è solo una questione di lore, ha anche un impatto enorme su come il giocatore vive l'esperienza. Sei costantemente al buio, con in mano una piccola fonte di luce che non solo ti guida, è anche l'unico strumento che ti tiene in vita, quindi crea una tensione continua. E poi, una volta che hai indebolito il nemico, l'arma da fuoco lo finisce, permettendoti di andare avanti. Cambiare una feature base di un gioco può addirittura modificarne il genere, dipende da tutto da come la tocchiamo. Se per esempio Alan trovasse un M4 con una torcia montata sotto, il gioco diventerebbe praticamente un TPS. La trama resterebbe la stessa, un'entità d'ombra vuole sempre fregarci. Ma il tono cambierebbe del tutto, invece di un survival teso e cupo, diventa un gioco dove vai avanti come una ruspa sparando a tutto quello che si muove, così la tensione sparisce snaturando completamente l'esperienza. Ed è proprio questo il punto, modificare una feature base serve a capire il messaggio che gli sviluppatori vogliono trasmettere. È un ottimo esercizio di coerenza interna perché serve a vedere quando stiamo andando fuori dal seminato e soprattutto quando capiamo a fondo le funzioni base di un gioco, lì abbiamo vinto perché possiamo gestirle come vogliamo senza rompere l'illusione dell'incredulità che il giocatore vive mentre gioca. Arriviamo quindi al twist che ho in mente. Se Alan non potesse usare armi da fuoco, che cosa succederebbe? Per prima cosa perderemo uno dei momenti più belli del gioco, lo scontro sul palco con la musica degli All Gods di sottofondo. Ah! Corri! Arrivano! Ne arrivano troppi! Ah! Senza pistole l'intera sequenza non potrebbe esistere. Ma non solo quello, togliendo le armi da fuoco si andrebbe a rivoluzionare l'intero gioco. Gameplay, level design e narrativa. Partiamo dal gameplay. Non potendo più eliminare le creature d'ombra, il gioco diventerebbe più basato sullo stealth o comunque sull'evitare di essere scoperti. La torcia resterebbe il nostro salvavita, ma più come ultima risorsa e non come regola di base. Oppure potremmo potenziarla, rendendola abbastanza forte da fermare da sola le ombre, sempre facendo attenzione però a non renderla troppo forte. Il level design cambierebbe di conseguenza. In Alan Wake ci sono spesso corridoi pensati per combattere, ma senza le pistole servirebbero nascondigli, percorsi alternativi o comunque più libertà nel movimento. In questo senso, nelle zone della foresta funzionano già bene, offrono diverse strade per raggiungere l'obiettivo e avremo bisogno anche di trappole ambientali già presenti nel gioco che potrebbero diventare strumenti fondamentali per superare certe situazioni. Infine la narrativa. La trama principale rimarrebbe la stessa, Alan manipolato dall'oscurità, pagine sparse per il mondo alla ricerca di Alice. Ma il tono cambierebbe completamente. Senza armi il gioco diventerebbe più un horror vero che un thriller d'azione, non più una sorta di salvataggio e redenzione, ma una storia di sopravvivenza. La tensione sarebbe continua e la paura sempre dietro l'angolo. Insomma, il gioco diventerebbe tutt'altro. E magari conoscendovi un titolo così lo giocherei solo, di giorno, con la luce accesa e solo se c'è il sole fuori. For the Emperor! Come gran finale andiamo a parlare di Space Marine 2. Questa volta però non ci concentriamo su una singola meccanica, ma andiamo a parlare dell'intero genere. Possiamo definirlo un misto tra TPS e un gioco action.
Accantoniamo la parte di narrativa, PvP, coop e concentriamoci sul fulcro del gameplay. Il titolo è chiaramente un TPS, visuale in terza persona, armi da fuoco in mano, insomma rientra senza problemi nella categoria dei third person shooter, ma allo stesso tempo è anche un action, perché non ci limitiamo a sparare, abbiamo armi da corpo a corpo, facciamo le schivate, i parry e pure le esecuzioni ai nemici, tutti elementi tipici di un gioco action. La combinazione di questi due elementi crea un gameplay veloce e spettacolare, perfetto per farti sembrare un vero Space Marine. Parlare di perché un genere funziona su un gioco Warhammer è un discorso enorme e potremmo starci sopra giorni. Giusto per fare qualche esempio, Vermintide è un coop action in prima persona, una specie di Left 4 Dead-like. Chaos Gate di Demon Hunters è un tattico a turni in stile XCOM. Grey Knight, best chapter di Warhammer e non si discute. We are the warriors of the Grey Knights. Demon Hunters. Inquisitor Martyr, RPG isometrico in stile Diablo. Dawn of War, RTS classico con basi, risorse e unità. Quello che salta fuori è che nell'universo Warhammer il genere dipende dall'esperienza che si vuole far vivere e anche in parte dal capitolo di Astartes che si sceglie come protagonista. Facciamo un passo in avanti. I giochi Warhammer hanno un'enorme versatilità nei generi perché si posano su fondamenta molto solide. Da una parte c'è la narrativa con decine e decine di romanzi alle spalle, dall'altra c'è il gioco da tavolo, che ha già regole forti e coerenti. Una cosa simile succede con Dungeons and Dragons. Non a caso giochi come Baldur's Gate 3 funzionano bene perché hanno proprio questo tipo di base e quindi, entro certi limiti, gli sviluppatori di Warhammer possono fare davvero quello che vogliono, cambiare genere, cambiare prospettiva, cambiare ritmo. Basta restare coerenti con l'universo. Certo, non tutto è possibile, un MMO in stile World of Warcraft su Warhammer sarebbe difficile da immaginare, così come uno sparatutto basato su D&D. Ed è proprio qui che entra in gioco Space Marine 2, un titolo che non sceglie un genere solo, ma rifonde un TPS e allo stesso tempo un action, e funziona perché Warhammer ti permette di vivere entrambe queste dimensioni senza perdere coerenza con l'universo. Fare un twist al genere su un gioco come Warhammer apre possibilità infinite. Come abbiamo appena visto, ci sono già moltissimi titoli basati su questo universo e, volendo, potremmo quasi prendere ogni singolo gioco fatto finora e cambiare il genere, ottenendo così un'altra infinità di esperienze, tutte comunque coerenti con il mondo di Warhammer. Certo, delle modifiche sarebbero necessarie. La narrativa andrebbe adattata, per i giochi RTS bisognerebbe praticamente rivisitare le UI, anche il level design e l'economia richiederebbero i loro aggiustamenti. Ma è questo il bello, l'universo di Warhammer ti permette di immaginare cose nuove, un inquisitore o un cavaliere grigio in un gioco in stile Vermintide, quindi un action in prima persona contro infinite orde di nemici, sarebbe spettacolare. E anche se non sono un amante del genere, altri RTS offrirebbero una profondità di campagne che raramente si può ottenere altrove. Ed è qui che Space Marine 2 diventa interessante, perché ci mostra quanto un gioco di Warhammer possa spingersi oltre i confini del suo genere di partenza, senza perdere coerenza, e questo mix tra fedeltà e libertà che rende la serie speciale, che ci fa dire sì, Warhammer funziona praticamente ovunque lo metti. Ora passiamo alla parte interessante. Se prendiamo Space Marine 2 e gli cambiamo genere, che cosa viene fuori? Se proviamo a farlo diventare un Vermintide, saltano subito fuori un sacco di differenze. Senza entrare troppo negli spoiler, noi Ultramarine dobbiamo portare avanti una campagna contro i tiranidi e poi contro il nostro arcinemico, e lo facciamo attraverso missioni diverse in luoghi sempre nuovi. In un Space Marine Vermintide 40.000 Fantasy questo non funzionerebbe, perché il gameplay è sempre lo stesso. Sei dentro una mappa chiusa con orde e orde di nemici che ti vengono addosso. Nel gioco originale invece il level design cambia e ti accompagna passo a passo nell'avventura come Titus. Il twist sarebbe più una specie di arena. Diventa una cosa tipo: non sono io bloccato con i mostri, sono i mostri a essere bloccati dentro con me. Anche i nemici cambierebbero parecchio. I tiranidi hanno sia unità corpo a corpo, ma la maggior parte attacca da distanza,
e questo in un gameplay in stile Vermintide stonerebbe. Non dico che non si possano usare, ma bisognerebbe ripensare il modo in cui combattono. Poi c'è la trama. Se restiamo fedeli alla lore, i tirannidi sono praticamente inarrestabili. In genere li fermi solo con soluzioni estreme, tipo un Exterminatus. Quindi difendere Kadaku all'inizio avrebbe senso, ma poi la storia dovrebbe prendere per forza una strada diversa. Insomma, sarebbe sicuramente divertente da giocare, ma richiederebbe un sacco di modifiche. Ora invece immaginiamo un Space Marine 2 Chaos Gate. Qui le cose diventano interessanti perché il gioco cambierebbe completamente genere e diventerebbe uno strategico a turni. Quindi rispetto a prima non parliamo di, tra virgolette, piccole modifiche, ma un salto totale. La narrativa secondo me si presterebbe bene, anzi forse addirittura meglio che in un gioco action puro. Con uno strategico puoi creare intermezzi forti dal punto di vista narrativo, momenti tra una battaglia e l'altra che danno più peso e profondità alla storia. Chiaramente il gameplay e il level design andrebbero rifatti da zero. Oh shit, here we go again. Il level design non dovrebbe avere mappe gigantesche come nel gioco originale, ma mappe più piccole, collegate tra di loro, tra porte o passaggi, così da muoversi tra una zona e l'altra. E il gameplay cambierebbe ancora di più. Da un action in terza persona passeremo a un tattico a turni. Questo significa rivedere completamente l'interfaccia, soprattutto l'HUD, che diventerebbe appunto quella di un tattico strategico. Però la cosa positiva è che in un mondo come questo potresti dare vita ad abilità speciali per ciascun Ultramarine, aggiungendo quindi profondità ai personaggi e alle scelte in combattimento. E così, a occhio, chi ama il gioco da tavolo Warhammer potrebbe apprezzare ancora di più questo titolo fatto in questo modo. Ora invece per completare il genere di giochi Warhammer dobbiamo pensare a un Space Marine 2 Inquisitor, che già così fa ridere visto il finale del primo. Qui in realtà ci sono più similitudini rispetto agli altri twist. La parte action resta tutta, ma invece che un TPS diventa un gioco in visuale isometrica, con qualche elemento GDR, per dirla semplice un Warhammer alla Diablo o alla Path of Exile. La trama possiamo lasciarla anche così com'è. Giochi di questo genere hanno una grande flessibilità quando si parla di narrativa. Il level design avrebbe bisogno di qualche ritocco, niente di più, soprattutto sulla verticalità. Ad esempio azioni con i booster non funzionerebbero più, per il resto non serve nessun stravolgimento. In gameplay ovviamente cambierebbe, ma molte cose resterebbero. Armi da fuoco, corpo a corpo ci stanno benissimo. Basterebbe aggiungere abilità passive e attive per dare più profondità. La UI andrebbe ridisegnata da zero, strano, soprattutto l'HUD, ancora più strano, che dovrebbe guidare il giocatore tra abilità e movimenti. Quindi sì, cambiare genere a un gioco si può fare, ma prima bisogna capire cosa vogliamo ottenere e quanto siamo disposti a cambiare per arrivarci, perché non basta prendere un gioco e una meccanica che ci piace, schiacciarli assieme, perché non è detto che funzioni. E forse è proprio questo il bello del game design, capire dove possiamo piegare le regole e dove invece rischiamo di spezzarle. Adesso abbiamo visto qualche esempio di reverse engineering con qualche twist finale e quindi possiamo dire che sì, le mie idee sono tutte meravigliose, ma tutte a parte, questa struttura, se vogliamo farci davvero un esercizio completo, non basterebbe questa chiacchierata, servirebbe almeno buttare giù una parte di schematizzazione più o meno accurata delle modifiche che vorremmo fare, una sorta di light system design, giusto per vedere le cose un po' più da vicino. Con questo video abbiamo cominciato a esplorare le infinite possibilità che ci offre il game design. Questo esercizio non è utile solo a chi si sta approcciando adesso a questo mondo, ma anche per chi ci lavora da anni. E poi, parliamoci chiaro, è molto divertente vedere i nostri personaggi preferiti o i nostri giochi fare delle cose che mai avremmo pensato. Certo, con dei criteri, ma se ci stiamo divertendo possiamo farne anche a meno. Ora, a quali giochi voi vorreste fare dei twist e quali potrebbero essere? Scrivetemelo nei commenti. Questo era Squid Games, ci vediamo al prossimo video e fino ad allora scrutate il multiverso di possibilità del game design.